Sharingan Troppo presto la weaponry ragazzo Vabbè vabbè minami Adverte tu frate Vabbè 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 Fede, non attaccare. No no no. Oh, ma chi siete stati andando giù a me che gridi? Dimmi no. Non ti preoccupa. Ah, faici tu cazzo. Ah, faici tu cazzo. Ah, faici tu cazzo. Ah, faici tu cazzo.